Il mondo sportivo si stringe alla famiglia di Jacopo Venzo, lo sfortunato ciclista 17enne che ha perso la vita per le ferite riportate in una rovinosa caduta durante una gara in Austria. Ieri il presidente del CONI, Giovanni Malagò, ha telefonato ai genitori per esprimere il cordoglio del Comitato Olimpico Nazionale per la tragica scomparsa della giovane promessa del ciclismo italiano. Malagò ha assicurato che al funerale sarà presente un rappresentante del CONI per rendere omaggio a Jacopo e ringraziarlo per tutto ciò che ha dato al movimento ciclistico giovanile durante la sua, purtroppo, breve carriera. La salma di Jacopo Venzo oggi ha fatto rientro in Italia, è arrivata nel pomeriggio al cimitero di Nove in attesa del funerale fissato per venerdì alle 16 al palazzetto CMP Arena di Bassano. Una cerimonia che si preannuncia molto partecipata. Ci saranno tutti gli amici di Cartigliano e Nove e i compagni di classe del liceo artistico che hanno realizzato un grande striscione per ricordare il ragazzo strappato troppo presto alla vita.